Mi ha dato il treno ma con fervore, con il fuoco dentro, tra racchette e scambi, è lì che trovo il mio rifugio. Buon appetito! Grazie. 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 Wendigisa. 15 blanfa. Grazie. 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 No! Grazie a tutti. Secondo parte, 30 alzati. 40 alzati. Secondo parte. First and second set. Bravo. Congratulations. . Bravo. . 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.